partiti in vantaggio sadova raize davanti a san marco giufeum tropicana jasmine docker inside the incident mujaidocca feina e chester deal all'inizio della curva in vantaggio san marco davanti a sadova raize giufeum golcaer leon inside the incident docker franchetto tropicana jasmine chester deal e mujaidocca feina poco prima dell'ingresso in vantaggio san marco davanti a sadova raize golcaer leon inside the incident i cavalli entrano in dirittura con san marco si in vantaggio lungo la corda davanti a sadova raize in city incident docker golcaer leon franchetto perlina interna e tropicana jasmine a centropista chester deal con vicino mujaidocca feina in vantaggio san marco attaccato a centropista da docker passa docker davanti a franchetto chester deal giufeum inside the incident in vantaggio docker attaccato a centropista da chester deal passa chester deal davanti a giufeum franchetto e tropicana jasmine troppo tutti tutto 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 tutti c winds tutti tutti Grazie. Grazie.